Amici delle Tervignole, bentornati a Non è mai massa tardi per imparare il dialetto trentin. Eravamo fermi alla V e quindi riprendendo da verza, che vuol dire cavolo, verzotto, guardare in le verze, guardare con un occhio da una parte e con l'altro dall'altra, cioè praticamente essere strabici. È venuto il sole sulle mie verze, finalmente è arrivato un colpo di fortuna. Verze impienute o impienue, antica ricetta trentina del 500. Proverbio, ovvio, non si può aver l'ort e anche le verze. Non si può avere tutto. Vesta, gonnella, veste da donna che scende dalla cintura in giù. Startacà alla veste de sua mamma, sta sempre cucito la sottana materna. Mettere la vesta, vestirsi da prete, farsi prete, trarzo la vesta, spretarsi, vestota, sottanella, gonnellino. Viaz o viaggio, viaggio, cammino, itinerario, fare un viaggio e due servizi, pigliare due piccioni con una fava. Vigogna, che è la frase, de mezza vigogna, cioè cosa di media qualità. Perché vigone era una stoffa, dicono, ricavata da lana finissima di una sorta di ruminante di origine americana. Violin. Occhio a questo, voce scherzosa per indicare il vaso da notte. Violin. Nar sul violin, fare i propri bisogni nel vaso da notte. Cioè, violin, una roba un po' musicale, da sempre avere i rumori. Vischio, che tacca come il vischio, che attacca come il vischio, cioè proprio come le poltrone di certi politici, proprio il vischio sotto. Occhio a questa parola qua, vivatolar, dal provenzale vivassar, vivere fra gli stenti e gli affanni, vivere alla meglio, vivatolar. Void, vuoto, cavo, vano. I voidi sono anche definiti le reni, mal ai voidi, male alle reni, nefrite, insomma. Vabbè, che sacchi voidi non stanno bene, sacchi vuoti non stanno in piedi. Volt, avvolto, arco per copertura, luogo fresco dove si conservano i vini. Nar, avvolt, rivoltarsi, ribaltarsi, precipitare. E proverbio, una volta per un, la chiave del volt, cioè turni, no? Vossa, vostro, vostra, i vostri stanno per i vostri cari, i vostri parenti. Dise la vossa, dite la vostra opinione. Son vos, son tutto a vostra disposizione. E siamo arrivati alla Z, pensai. Era partiti dalla A, Za, già nei vari sensi. Già, siamo le solite. Già, come dice Vasco Rossi. Siamo le solite, za e za. Za e tempo fa. Za e tempo fa. Saccada, mangiata, pappata. Saccar, masticare, rodere, tritare coi denti. Saccarsi i dedi, le unghie, mordersi le dita e le unghie. Saccarsi sulla lingua, mordersi la lingua. Allora, proverbiotto, quando si ha i denti per saccar, non si ha il pan da mangiare. Quando si ha il pan da mangiare, non si ha i denti per saccar. Ovvio. Zaldo è giallo, zaldo, giallo, zalt come un codogno, giallo come una mela cotogna, grano turco che è chiamato anche giallo. Proverbio, da San Bartolomè, se il zaldo non ha la manza, batte il fuoco dal pè, cioè taglia via che tanto non hai più fuori niente. Zamai, ormai, giammai. Sanzarele, dal latino barbarico sanca. No, scusi. Sanca è dal latino barbarico sanca, vuol dire la parte sinistra, a manzanca a sinistra. Sanzarella invece non c'entra niente sanca, sorta di pasta casalinga fatta con farina e acqua,
Sarlatan, vabbè, ciarlatano, qui dice anche gabba minchioni. E finisce con sata, zampa, anche mano, metterghe sopra una sata, metterci sopra una mano e impadronirsi di. Sata, fodero di fiume, chiatta e anche zattera, satar, arraffare, aggranfiare, saton, chi allunga troppo le mani per arraffare. Qua la sata, dammi la zampa, modo per fare amicizia. Alla prossima.